Ciao amici, ben ritrovati. Oggi parliamo della Action Cam APEMAN o APEMAN, come desiderate chiamarla. È una Action Cam, una 4K, fa dei video in 4K a 24 fotogrammi per secondo, sensore Sony da 20 megapixel, non crediate però che sia come quello delle nostre amate fotocamere, perché insomma c'è un bel po' di differenza e ci mancherebbe, però questa fa tutto quello che promette e lo fa anche maledettamente bene, ecco perché ve ne parlo. La A77 è molto simile alla APEMAN A80 che ho già recensito in un altro video, però questa è un pochettino più moderna, è un po' più facile, ha il display da 2 pollici, sì, però le informazioni sono più chiare, sono più grandi, diciamo che il miglioramento c'è. Anche il processore trovo che sia appena migliore, anche se poi alla resa dei fatti non trovo grandi differenze, ma nell'uso senz'altro sì, anche per chi magari non ha dimestichezza con questi ordigni, di sicuro si troverebbe più a suo agio con una A77 con il suo bel menu ingrandito, con qualche opzione in più, col wifi, rispetto alla sorella A80. Allora, innanzitutto 170 gradi, quindi stiamo parlando di un prodotto che vi consente davvero di creare degli effetti di ripresa molto belli, anche molto di impatto, perché 170 gradi con quella distorsione chiaramente che porta con sé riescono a dare un movimento alla scena e anche ad enfatizzare alcune situazioni dove diciamo il soggetto ovviamente viene contestualizzato e con questa distorsione di prossimità si riesce ad avere di vivere una sensazione totalizzante. A me piace usarle, come sapete, molto spesso per i time-lapse che realizzo con queste fotocamere, anche perché, diciamoci la verità, non pesano niente, sono piccole, stanno nel palmo di una mano, stanno in tasca, nel taschino, e dall'altra parte le utilizzo per fare le clip invece quando sono in giro, quando mi serve per portarmi a casa qualche cosa, qualche documento. Allora, innanzitutto guardiamo cosa c'è dentro. Tutto sommato la valigetta è la stessa. Ora prendo un po' di pezzi che ho tagliato per voi, così ve li spiego uno per uno. Allora, una delle cose più importanti è lo chassis. È lo chassis che consente di inserire la macchina e montarla su un cavalletto, su un piedistallo, su un supporto che possiamo mettere sul manubrio della bicicletta, sul casco, sulla forcella della bici, sul paraurti della macchina, dove vogliamo, sempre strutturata con questi accessori che consentono di legarla, come vi dicevo, a una struttura tubolare, come in questo caso. Sono molto semplici e intuitivi da utilizzare e hanno anche la gommina che permette di non strisciare o comunque di aderire bene al supporto sul quale vogliamo montarlo, il che è apprezzabile. C'è persino un laccetto tipo una fascetta in acciaio per non perderla, perché effettivamente chi ne fa un uso, è capitato anche a me, non crediate, di montarla su una mountain bike e fare qualche discesa un po' più spericolata, le vibrazioni e i saltellamenti sono parecchi e più di una volta mi è capitato di perdere la mia camera per strada e tornare indietro a riprenderla. Invece con questo non la perdete, quindi vi consiglio di utilizzarlo. Ci sono anche delle fasce biadesive per tenerla o comunque per mettere di supporto che faccia da cuscinetto, proprio perché la camera non abbia a subire troppe vibrazioni. Però è molto interessante anche il fatto che questa camera, fra le possibilità nel menu delle opzioni, ha quella di invertire il suo senso di marcia, chiamiamolo così. Invece di farla ripresa dritta ve la effettua rovesciata, quindi nel caso dobbiate montarla rovesciata perché è più comodo montarla così. Tanti altri supporti, la cinghetta per portarla al braccio, per portarla nel retro dello zaino, sopra lo zaino, per legarla a un drone, come volete voi. Questo è un altro accessorio, permettete che intanto faccio un po' di pulizia. Questo è un altro accessorio importante che forse vi ho già fatto vedere, si innesta nella gabbia che porta la macchina fotografica e attraverso questa clip vi consente di mettervela sul taschino, sul caschetto, sullo zaino, dove volete. È molto pratica. Ovviamente la camera va inserita qua dentro. Mi raccomando, vi consiglio sempre di predisporre la camera, ma non di attivarla, perché essendo abbastanza rigida questa struttura per tenere la camera come si deve, è facile
maneggiandola, di premere qualche pulsante che magari non ci sposta i settaggi che avevamo fatti. Allora la preparate, però prima di dare l'avvio controllate di nuovo, perché è molto importante questo. Anche altri accessori vi dicevo oltre a questo. Beh, innanzitutto nella confezione, che è molto pratica, ci sono anche delle istruzioni in italiano, in inglese, quindi diciamo che questo va a premiare anche l'attenzione che hanno verso il cliente finale. Altri accessori ve li faccio vedere così perché sono comuni a moltissime di queste camere, sono quelli che consentono di montarla dritta, di traverso, in tutte le maniere. Ci sono persino delle fascette, come vi dicevo, che sono in dotazione. Insomma, è segno anche un po' di attenzione al cliente, perché è vero che non costano niente, meno che meno al produttore che intende, insomma, metterle in commercio, però averle è sempre comodo, vi toglie d'impiccio. E tanti altri strumenti, come vi dicevo, per montarli sul dorso, per montarli su qualche struttura, insomma c'è da sbizzarrirsi. Se avete giocato col Meccano da bambini siete a casa vostra. Andiamo a vedere invece le due cose che secondo me sono quelle importanti. Innanzitutto vi vengono fornite due batterie, non l'ho neanche tirata fuori dall'astuccio, ma insomma sono batterie che, diciamo la verità, durano quel che durano, quindi vi consiglio sempre di avere o in auto o dove vi trovate un caricabatterie rapido, perché molto sensibili all'escursione termica, quindi se inverno vi durano ancora meno, insomma non durano molto, però ve ne danno due e questo è importante perché mentre lavorate con una potete caricare l'altra, perché sapete che spesso la camera richiede di essere collegata per metterla in carica. Invece se avete anche qualcosa che potete prendere in aftermarket per caricarla in auto ad una presa USB qualsiasi, tanto meglio, perché vi portate avanti col lavoro. L'altra cosa importante, vi dicevo, è la sua gabbietta per metterla sott'acqua. È realizzata davvero bene, ma proprio bene. Sembra un prodotto per qualche oggetto un pochettino più costoso di quello che è, quindi ancora una volta onore al merito, è il motivo per il quale, insomma, vi ho detto, le utilizzo e ne ho adesso con questa qua ne ho 3-4 che mi girano per le tasche, perché anche i pulsanti sono realizzati bene, fanno il loro dovere, la tenuta è una buona tenuta, anche l'aggancio e la chiusura, vedete, è fatta molto bene, è semplice da aprire e ci sono delle guarnizioni che hanno una buona tenuta, persino i gommini per stoppare la chiusura, sentite? Non sbatte, perché? Perché ci sono delle guarnizioni, potevano essere povere, becere, brutte, come forse ci si può aspettare, invece sono curate abbastanza. La qualità della resina è bella tanto sull'obiettivo quanto sullo chassis che protegge la fotocamera. Forse è vero, dovendola fare era meno costoso renderla ottimale tutta piuttosto che montarla a parte solo qui davanti, ed è così nitida che, mi raccomando, togliete via le protezioni di nylon che le proteggono dagli strisci eventuali quando è nuova, perché non ve ne accorgete neanche di averli. La camera entra dentro molto comodamente e tutti i pulsanti sono a portata, guardate, eccola qua e guardate come entra, non ha nemmeno troppo lasco, si chiude bene come abbiamo visto, si aggancia a lei. Veramente bene, un plauso ad Apeman per aver fatto un prodottino come questo, come vedete già montata su questa slitta che si infila su un altro supporto, insomma, come vi ho detto, evviva il Meccano, sbizzarritevi come volete. Parliamo un attimo della qualità del video. I video a me sono piaciuti, lo dico subito, non sono quelli della GoPro, non sono così curati, non hanno quella correzione di distorsione, non hanno quella capacità di estrarre qualche dettaglio in più nelle ombre, manca un po' di gamma cromatica, ma è anche vero che ne compriamo 3-4 di queste piuttosto che l'ultima GoPro, forse anche 5 a seconda del mercato dove le andiamo ad acquistare, e allora ecco che vale la pena orientarsi anche su una camera come questa. Vi mostro brevemente il menu, ma lo faccio dall'altra parte della camera. Allora, vediamo un pochettino nei dettagli questa volta la fotocamera. Innanzitutto display da 2 pollici, molto bene, grande, molto leggibile. Abbiamo subito, come vedete, il time check molto grande, molto semplice. Poi sul dorso abbiamo tutti gli ingressi, quelli che ci servono, o le uscite, per caricare, la scheda micro SD. Sul fondo abbiamo il fondello dove ci va la batteria, sull'altro lato abbiamo 2 comodi pulsanti
con l'ingresso per il microfono, due pulsanti che vedete sono facilmente raggiungibili, cosa che invece sulla A80 è un pochettino più faticoso. Sulla parte superiore della camera abbiamo questo tasto che insieme agli altri due e a quello frontale comanda l'intera macchina. Andiamo a vedere per esempio se voglio cambiare il menu. Come vedete in questo caso, lo vediamo da questo simbolo, siamo in ripresa, potremmo fare un video. Se premo parte il video, premo di nuovo questo ok e interrompo il video. Però posso fare fotografie attraverso questo pulsante, clicco e vedrete che l'icona, eccola qua, l'icona in alto a sinistra è diventata una fotocamera. Clicco ancora quel tasto, oppure questo, se voglio scattare la foto. Sentite il rumore, potete anche eliminarlo, potete settarlo a 20 megapixel, a 16, 12, tutto quello che volete fino ad avere il VGA. Poi premo ancora e vado nella modalità per rivedere gli scatti o i filmati che ho effettuato, e sempre spostandomi con questi altri due pulsanti riesco a muovermi e a vedere, selezionare quello che mi interessa rivedere. Premo nuovamente e questa volta vado nella modalità autoscatto. Come vedete c'è il temporizzatore vicino alla camera fotografica o time lapse, genera direttamente dei file, quindi non dovete montare la sequenza di immagini, ma lo genera lui in base a quello che avete impostato. Premo nuovamente e vado nel menu impostazioni, gli do l'ok premendo sopra e guardate che bel setting chiaro che ho. Mi muovo con questi due pulsanti per scendere e salire, selezionare le varie voci. Come vi dicevo c'è l'esposizione, posso regolare quello, posso registrare il tipo di risoluzione, la sequenza delle foto, la durata del time lapse, se è continuo oppure no, la frequenza, la lingua e tutte le impostazioni, suoni e ovviamente la formattazione, che quella è l'ultima. Reimpostare con i dati di fabbrica fino a salire a questa X per premere nuovamente ok e ritornare nel menu principale. Sono tutti a cascata, cioè in sequenza. Premendo di nuovo avrò macchina fotografica, avrò visione di quello che ho fatto, il temporizzatore e nuovamente le impostazioni. Questa è la Apeman A77. Bene amici, credo di avervi raccontato tutto anche di questa A77. Video 4K, ottima qualità, ovviamente in rapporto a quello che andiamo a pagare, consigliata, consigliata, consigliatissima. Ciao a tutti, ai prossimi video di PhotoArt. Ciao!